suo nemico usar cavallo e scende. E impugna l'un e l'altro il ferro acuto e da butta l'orgoglio l'ira accende. Passi tardi e lenti, guai due tori gelosi e tirarmenti.
alla fama lor e tra lor gloria splenda dal fosco suo corpo esangue sul pomo della spada appoggia il il sangue del suo nemico, e se non tanto offeso ne gode e insuperbisce. Nostra folle mente ogni aura di fortuna è solle, misero di che godi, quanto mesti siano i trionfi ed infelice il vanto. Gli occhi tuoi pagheranno se in vita resti.
resti di quel sangue ogni spilla tacendo e rimirando questi sanguinosi guerrieri cessarono il quanto rompe il silenzio al fin Tancredi che disse perché il suo nome a null'altro scoprisse nostra sventura è ben che qui si impieghi tanto se fra l'armi alloqui preghi che il tuo nome, il tuo stato, me lo scopra. A ciò che ho sappia, ho vinto, ho vincitore, chi la mia morte o la mia vita onora. Rispose la feroce. Incarnati di che più operoso di non far palese. Parse di sdegno quel parlar Tancredi e il mal punto il dicesti e il tuo dire il tacer di parlalletta barbaro di scortese alla vendetta torna l'ira nei cori e li trasforma e che deboli in guerra fieva pugna con l'arma in bando dalla porta e invece d'entrambi torpugna. O che sanguigna spazicosa porta far un altro spada dunque ingiugna nell'armi nelle carni e se la vita non esce sdegno c'è nel petto. Ma ecco mai l'ora fatale giù di Clorinda al suo fin beve. Spinge il ferro nel bel sen di punta che vi si immerge il sangue avido beve. Quella veste che d'or vago trapunta le mammelle stringe a tenera lieve l'empie d'un caldo piuma ella già sente morirsi il piel manca il cruel egli la vittoria e la trafitta vergine minacciando in calza e breve ella mentre cadea la voce afflitta movendo disse le parole estreme parole parole che a me in nuovo un spirito di fede, di carità, di spene, virtù che Dio le imponde, esser rubella in vita fu, la voli morte ancella.
queste voci languide risuona un non so che di flebile soave che al cor gli scende d'ogni sdegno ammorta e gli occhi a lagrimar l'invoglia e sforza. Poco quindi lontan nel sen d'un monte scaturia mormorando un picciol rivo, egli m'accorse e l'elmo empie nel fonte. Tornò mesto al grande ufficio e pio. Tremar sentì la man, mentre la fronte non conosciuta ancor sciolse e scoprio. La vide e la conobbe. Tutte in quel punto e in guardia al cor le mise, e premendo il suo affanno a darsi volse vita con l'acqua chi col ferro uccise. Mentre lì il suon dei gioia trasmutossi e rise, e in atto di morte